...ricchissimo anche perché collabora con Bungaro, apre concerti di Ligabù al Parco di Milano, con Niccolò Fabio e Max Gazzè. Nel 2017 è uscito il primo disco Mancino prodotto da Michele Vitulli e ha i riconoscimenti, vari riconoscimenti, il più giovane vincitore di Musica Cultura 2018 ha vinto il premio Lumezia 2018 e sempre nel 2018 ha aperto i concerti toscani di Francesco De Gregori. Insomma, sei un talento da Sanremo, quindi ascolteremo tre testi importanti, tre canzoni che intercaleranno quella che sarà la recensione critica e le letture di Andrea Pericoli. Amore di passaggio, grazie di Micheli, primo brano, secondo brano, arte di Bungaro, terzo brano, mare che cammina, scritto dallo stesso Francesco Rainero. Cosa ci faccio qui? In mezzo alla tua vita, tra le tue cose, tra le tue dita, Cosa ci faccio qui? Tra le tue lenzuola, tu che mi parli piano e la mia mente vola, Sarà per questo cielo che non ha più colore, sarà che camminiamo a un passo dal dolore, sarà per la stanchezza di vivere così. Ma cosa non farei per essere qui? Cosa non farei per essere qui? Cosa ci faccio qui? Dovrei essere altrove, nascondo in un abbraccio un po' di confusione. Cosa ci faccio qui, senza un po' di sgomento, Il cuore mio che batte al tuo stesso tempo. Saranno le case vuote di riso e di carezze, Sarà per questa vita che non mi dà certezze, Sarà per l'incoscienza di dire ancora sì. Ma cosa non farei per essere qui? Amore di passaggio, amore come un raggio, Amore come un raggio dentro di me. Amore di frontiera, amore di una sera, Amore vero che più vero non c'è. Amore. Grazie. Grazie, oltre ad essere, prego, scrivete poesie e soprattutto artista, segni artista gadarte, prego. Buonasera, è la prima volta che dico qualche poesia e sono dedicata alla mia amica di pittura. La prima si intitola Assenza, nell'abitare del vento mi mancano le tue parole, nell'osservare il cielo mi mancano i tuoi sorrisi, nell'ascoltare una canzone mi mancano le tue emozioni, nel sogno mi mancano i tuoi abbracci, e nella penombra mi manca la tua luce, e nella senza mi manca la tua presenza. Questa è l'unico. Non è che si è sentito, non si è sentito, non si è sentito. Non si sente nulla, ma si adottora bene il microfono? Si sente nulla, non arriva nulla. Allora, forse la dico senza il microfono. Prova il microfono, se scende in giù, si avvicini. Aspetta, allora c'è troppo, si avvicini ora. Ora so, si avvicini. Allora, è intitolata Assenza. Assenza. Nell'alitare del vento mi mancano le tue parole, nell'osservare il cielo mi mancano i tuoi sorrisi, nell'ascoltare una canzone mi mancano le tue emozioni, nel sogno mi mancano i tuoi abbracci, e nella penombra mi manca la tua voce, e nell'assenza mi manca la tua presenza. Silenzio. Le parole che non ti ho detto, l'urlo che non ho fatto, il pianto che non è scoppiato, e la musica che non ho scoppiato, lo schiaffo che non ti ho dato, e nel silenzio il dolore che ho provato. Tutto qua. Grazie a Poglianiz. Maria Grazia Poglianiz, presidente anche dell'UCAI. Siamo anche i titoli, un po' lo sbaglio, perché siamo senza sede. Cerca si sede, perché non si sa mai che. Vabbè, comunque, si spera di farcela prossimamente. Allora, questi sono due inediti, diciamo che in questo periodo di vicinanza delle feste, eccetera, le persone che non ci sono più mancano in maniera particolare, per cui sono un po' nostalgiche. Ecco, due piccole cose. Un vuoto nella vecchiaia che non mi aspettavo. Sognavo serie a ricordare, mano nella mano, e silenzi, calici di colmi di emozioni. Avevo un vestito bianco, riflesso nei tuoi occhi innamorati. Come aprire ora il forziere del tuo male? Quali parole o gesti per riportare un sorriso, una scintilla dell'oscurità della mente? C'è stata legata la tenera complicità del tramonto. Non riusciremo a salutarci, a fissare il prossimo appuntamento. Sicuramente avrò un vestito bianco e l'amore accenderà ancora i tuoi occhi. Tocca mi, con dita altre, quando la notte mi tendo verso un'impronta. Una fioca luce di parole adagiate sull'uscino rassicura la stanchezza degli occhi, mentre arti d'amore nel lumino e fra le mani di Dio. Grazie. Grazie.